Falsi piagnoni e colpevoli guardoni pur di stare in TV. Siamo tutti esauriti. Siamo tutti esauriti. Allora, Sergio. Sì. Sergio. Sì. Ma l'hai capito che mi trovo di qua? Ah, salve, dottoressa, scusi, ma io ho qualche problema e si vede. Ti ricordo che devi stare calmo e rilassato. Oh. Sono qui per aiutarti a superare i tuoi problemi. Io ho qualche problema e si vede. Bene, oggi di cosa ci vuoi parlare? Deve mettere un po' d'olio perché cigola un pochettino. La vuoi piantare? Io ho qualche problema. Calmo, rilassato. Oh. Di cosa ci vuoi parlare? Sì. Non lo so, dottoressa, di cosa le devo parlare? Di un sogno che fai tutte le notti, magari. Ah, sì, ecco, dottoressa, faccio sempre un sogno. Oh. Sogno di andare a sbattere con la macchina di notte. Che cosa vuol dire? Che devi dormire con le luci accese, no? Lei ha qualche problema e si vede. Uno sicuro e sei tu. Infatti, l'unico rimedio per risolvere i tuoi problemi e anche i miei è la risoterapia. Ah, devo mangiare riso in bianco. Ma che dici, cretino? Devi guardare almeno una volta al giorno il varietà di Antonello Costa. Ah, ho capito. E quando vai in onda? Ora! Sta per cominciare. Sì. Io sono americano, sono nato a Brooklyn. Mi piace canticchiar napoletano. Per essere alla moda io bevo whisky e soda, ma mangio pizza e ballo la tarantella. Baciamo la mano a tutte. Eccoci qui, collegati con Don Antonino, salve! Ho capito, un momento, Anzaello, ho capito. Allora, non si deve arrabbiare, cosa va succede? Bene? Lei ha ragione, va ha bene? Ha ragione, ma con chi parla? Lei pretende con ragione, sto parlando col mio, qua sotto, col detenuto sotto la mia cella. Ah, ecco, vi parlate no, via telefono. Se sì. C'è la macchia sarà problema mio e penserò la io macchia. A risolvere... Sì, la mando in bianchino. Ma quale macchia? Le mando in bianchino. Vabbè, non si preoccupi, vabbè, non mi ringrazi. Grazie mille a lei. Salve, buona giornata, baciamo la mano. Don Antonino, sono curiosissimo, la prego, Antonelli. Mi dica che cosa è successo. No, è tutta una cosa semplicissima. Cosa succede tra detenuti? Scaramucce. No, proprio cose civilissime. Sì. Dice che il detenuto sotto la mia cella, detenuto qua sotto, sì. E dice che mi perde il tubo dell'acqua. E gli ha fatto una macchia sul soffitto. E non ho capito, che deve provvedere lei? Scusi, ma ci certo. Penserà il carcere, no? Ma che carcere? Qua è come un condominio, Anzanelle. Qua ognuno pensa... Ma che è casa sua, non ho capito. Questo, il carcere. Adesso lei deve ridipingere il soffitto del carcerato. E gli manderò l'imbianchino. Ma come l'imbianchino? Lei c'ha un imbianchino, lei? Certo. Lì, in galera? Il mio imbianchino. Gian Battista, vieni qua. Ma non ho capito, ma uno ha l'imbianchino personale. Gian è Battista. Sempre il suo maggiordomo. Ma quello è maggiordomo e imbianchino. E anche imbianchino, oh. All'occorrente. Allora, Gian Battista sì. È bravissimo a dipingere. Sì. Pensa, mi sono fatto fare sul soffitto un bel disegno di un frigorifero. Come di un frigorifero, scusa? Un affresco. Un affresco. Ah, l'ho capita! Esatto. L'ho capita, è molto divertente questa. Allora, Gian Battista, vai a comprare pennelli e pittura. Sì. E gli dipingi tutta la cella di bianco. Sì. Dammi i soldi. Come dammi i soldi, scusi? Glieli deve dare lei i soldi. Ma che dici, Anzanelle? Dammi i soldi. Devi comprare i pennelli. Oh. Bravissimo. E non ho capito, scusi. Questa è l'IVA, Anzanelle, l'IVA. Ah, lei percepisce l'IVA? Certo, quello va a fare una cosa e sì. Mi dà una quota della cosa. Ah, a proposito. Ogni volume d'affari lei prende una quota. E poi fai il lavoro preciso sì. E poi lo finisci con questo. Sì. Okay. Scusi, mi perdoni, a cosa serve la pistola per ridipingere Anzanelle, il soffitto? Ma tutto le devo spiegare tutto. Allora, io sono Don Antonino. Sì. Ho torto io con l'acqua. Sì. E gli dipingiamo il soffitto. Certo. Poi siccome mi ha detto pretendo. Sì. Gli spariamo.
Ma come gli spariamo? E finiamo il lavoro. Ma non ho capito, lei gli dipinge il soffitto e poi lo spara. Certo, Anzella, non ho capito, ma qua c'è un sacco di problemi, non può capire. Qua la vita nella galera è una galera, ma deve credere. Qua si lamentano tutti, pensa che il mio vicino di cella dice che quando torno di notte faccio troppo rumore. Torna di notte da dove, scusi? Da fuori, dice che faccio rumore. Ma lei da fuori, ma come, non ho capito, perché di notte esce lei? Anzella, ma io vivo. Lei dove va? Sono un vivere, night, balere, ah, dalla galera, lei esce e poi rientra. Ma dopo la giornata qua dentro in galera, la notte mi viene voglia di evadere. Risposta esatta. E poi ritorna. Di evadere, hai capito? L'ho capita io, però sì, non rida che ammazza le mosche. Tutta la mosca si assorba, lei ritira. Allora, senti un po', si lamentava. E quindi ho smesso. Ah, ha smesso, quindi ha smesso di fare rumore lei? No, ho smesso di farmi dire che facevo rumore. E come ha fatto? L'ho messo a tacere. Ah, per sempre! Ho capito! Don Antonino, se ricordi, se la vita è una galera, qua siamo pieni di vita. Vieni di vita, arrivederci! Vai a dipingere, vai a dipingere. Quale luce irrompe da quella finestra lassù, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu dipinto di blu, felice. Spengamo, cos'è? Ha la faccia tutta disturbata. Non andiamo bene. Bene? Beh, non è causa. Non è cosa? Non è causa. Cosa? Non dico causa, che io dico non è causa, discosa. No, dico cosa non è cosa. Non è causa, non è causa. Voglio, ma perché non mi fa arrabbiare, Ma perché è arrabbiato? Non muggisca. Che mi sale il trullo al cervello, mi sale. Sì, ma non mi muggisca, che mi fa paura. Quando è un intercalare, ho capito. Quando fa mu, i bambini cambiano canale. Bambini fanno mu. Bambini fanno mu. Canzone vecchia, ho scritto gli anni 73. Ah, questa pure la scritta. Lasciamo lei perdere. Comunque, vuoi invitare in trasmissione, sì o no? Ah, lei mi vuoi invitare in trasmissione, sì o no? C'è quella sbarbina, c'hai dietro. Yeah. Là. C'è la sbarbina dietro, che fa? La? C'è la sbarbina dietro, che fa? Sbarbina? La sbarbina dietro, che è di tutti voi, che fa? La dobbiamo togliere. Io vengo io con la chitarra, no, vengo col gruppo. Che gruppo? Col gruppo, il mio gruppo. Ah, il suo gruppo musicale? C'è il gruppo, sempre con me. Sempre con lei ce l'ha? Dove ce l'ha? Sotto il ciuffo. Se tu alzi il ciuffo, c'è un batterista, un chitarrista e un pianista. Ah, ce l'ha sempre con me. C'ho il complesso in testa, come diceva Edipo. Edipo chi, scusa? Edipo Freud. Edipo Freud. Cioè, complimenti, lei è veramente ignorante. È un di Rupo di Puglia che faceva i complessi. Va bene, va comunque, bene. Comunque, veni al negozio o no? Che negozio? Anne 70 mi dà tanto. Che ha il negozio? 70 mi dà tanto. Negozio di articoli di anni 70. Anni 70, mi è arrivato un telefono. Degli anni 70. Bello. Grosso come un'anguria. Belli. Che c'aveva il disco. Il disco quello per fare i numeri. Quello grosso, no? Quello il disco combinatore, si chiama. Sì. Disco combinatore. Sì. Che se devi chiamare le informazioni. Cosa avete voi i numeri? 892. 892, sì. Quei due ricchioni biondi. Non sono dei. Sono gli Apino e la Carrà, preci su qua. No, che tu devi fare l'892 col telefono col disco combinatore. Ci stai 24 minuti. Perché? 8. 9. Effettivamente era un po' lento. 2. Ma vedi come suonavano i telefoni 70, come suonavano? Come suonavano? Senti che suoneria. Metti la suoneria, senti che.
Ma dove l'ha messa, scusa? Ma io... Quello è il mio fonico. Ah, ma se lo porta sempre dietro? Sì, ce l'ho nel ciuffo, pure lui, insieme al complesso. Cioè, c'è spazio per tutti. Va bene. Comunque. All'epoca non c'erano. Non c'era 892, chiedere informazioni a telefono. Come si faceva? Si apriva la finestra. Eh? E chiamava. Nicola! Devo andare a casa di Maria! Da che parte va andare? E Nicola? E Nicola ti faceva. Allora, giro da dove? Da dove? Salangop. Gop. La piazza. Cumblanar, si è arrivato, capito? Non è la strada per venire al suo negozio. È uguale, sempre quello, capito? Vabbè, arrivo Nicola, arrivo, capito? Devo andare là, ho capito. Faccio la Cumblanar. Yo. Serenata sfortunata, fratello caro, forza con gli sono MC Amelio, del rap sono il meglio, dal mio ultimo CD, assolutissimamente sì, questo è il mio ultimo successo, serenata sfortunata, yeah. Ero sotto il tuo balcone, ti cantavo una canzone, una bella serenata, tutta sorte di ispirata. Serenata sfortunata. Ero sotto il tuo balcone, ormai eri un'ossessione, la canzone mi ascoltavi solo che non ti affacciavi. Serenata sfortunata. Ti ho cantato per 6 mesi fino al giorno che ti chiesi, vivi tu a quella finestra, quella verde sulla destra. Serenata. Yo. Mi dicesti stai sbagliando, lì è la casa di Fernando, che all'istante si affacciò e a salire mi invitò. Serenata sfortunata. Disse ora che ti paghi, con la musica mi svaghi, ma la paga fu un po' dura, mi ricompenso in natura. Serenata sfortunata. Fortunata, やめたら誰がやるのか今に見ている犯人は賢人全滅だ走れバンバンババン走れバンバンババンビッグシューター風より速い Ma certo tesoro, col negozio, l'altro come si fa un anno. Amore, che meraviglia. Siamo aperte come due cozze. Sì, vuoi fare il tifo? Che tifo? La cozza. Ah, la cozza è il tifo. Uccio, uccio. Balla, balla, tesoro, balla. Senti, ma io vi vedo particolarmente snodate, snodate. Sì, sì, lui è snodatissimo. Guarda come è snodato Guglia. Balla, amore. Si è stirato. Si è stirato. Stamattina si è lavato, ora si è stirato. Stasera lo piego. Ecco. Clap, allora, clap. Allora, Rocco. E dove guardi, mi tocco amore, vieni a ballare con noi. Sì. Ma è arrivato il coriandolo. Sì, ma riusciamo a scambiare due chiacchiere. Amore, stiamo ballando, è una festa. Allora, spiegatemi questa festa, com'è, guarda, che amore, si è svolta. Abbiamo messo una pedana. No, la stiamo svolgendo. Sì. Abbiamo messo una pedana dove sfilano un sacco di modelli. Ah, sì? Sì, solo che la pedana era in pendenza. Sì. E poi l'abbiamo messa in pianura. Sì. Non so come la chiamano. Come? La pianura pedana.
Clap, clap, standing ovation. Standing ovation addirittura. Sì, sì, amore. Per così capire. Poco, è proprio una giornata di festa, sì, oggi. Sì, balla, balla, siamo come le pazze. Sì. Amore, non puoi capire chi viene. Sì, allora, Rocco, per favore. Guardi, mi tocco, uccio. Sono molto curioso, chi è che viene? Mi piace quando ficchi il naso. Cosa? Mi piace quando ficchi il naso. Ah, ficco il naso. Sei chic. È come lo ficchi, tu non lo ficca nessuno. Sì. Amore, sì. Viene Zechila, sì. Rosy Bindi, sì. E Maria De Filippi. Scusi. E con questi tre uomini la festa acquista un valore enorme. Ma quali tre uomini? Zechila e Rosy Bindi. Maria De Filippi e Zechila. Ah, rientrano tutte e tre nella categoria degli uomini. Beh, in effetti Zechila no, perché è uno dei nostri. Ma non si deve sapere, amore. Ah, non lo facciamo sapere, sì, allora. Sì, no, amore, vieni stasera che facciamo il trenino, vieni. No, io non il vengo. Il trenino, io faccio la motrice, sì. Tu fai il vagone. Io la rotaia, così sono sopra tutti. Sotto. Amore, ciao. Buon divertimento. Maccio. Salve. Ecco, non è cosacca, non è moldava, ma è calabrese, come lui, si fermi. Salve. Sì, salve. Salve signor Quagliarelli, come sta? No, sono Anzanelli io. Come si chiama? Anzanelli. Quagliarelli, salve. Grazie. Sono Quagliarelli, sono Raffaello Piombo. Sì, sì, l'invasato. Il cugino povero di Tiziano Ferro. Sì, Piombo e Ferro. Sono un cantautore del Profondo Sud e volevo salutare i miei fans del paese. Quale paese? È un paese che sta tra Tropea e Scalea. Ah sì, come si chiama? Mennea. Ma come Mennea? È un paese per tutti che corrono velocissimo. Lo voglio salutare. Ciao a tutti, ciao Carmelo, ciao Marco, vabbè. Ciao Lucrezia. Ecco, sono allora in tre, oggi, dal mio nuovo CD. Sì. Che si intitola Raffaello Piombo, non mi pagare, altrimenti mi sentirei saldato. Il mio nuovo trittico di canzoni a grandissima richiesta, subito il primo pezzo. Ma perché tre alla volta, madonna? Non sento bene, non sento bene. No, metta la parete. Non sento bene, non sento bene. Il titolo della canzone era Non c'ho l'antenna. Ah, da cui la cattiva decisione. E ora subito il secondo pezzo. Secondo pezzo. Sento meglio. Ah, sento meglio. Siamo tutti sollevati. Sento meglio. A piacere. Sento meglio. Il titolo della canzone. Il titolo della canzone era Mi hanno messo l'antenna. Ah, che bello. E ora subito il terzo e ultimo pezzo. Sento un fastidio. Forse bisogna regolarla. Sento un fastidio. Forse non è orientata bene. Sento un fastidio. Sento un fastidio. Titolo. E tu la canzone era Dove l'hanno messa l'antenna? Dove l'hanno? Ah, ho capito. Ci sono. Ho la soluzione. Arrivederci. Thank you. Thank you. Thank you. I am Antonello Costa. I'm very, very Sicily man. Last Christmas, Careless Whispers, I will survive, only you my way, thanks. Con l'inglese ho finito. Non c'ho. Ah sì, Strangers in the Night. Infatti, però. Non so. Ah, perché. Che ho capito. Che ora io. I'm sing. No, sing che già cosa sono portato. One sing a traditional songs of Italy. Esattamente. Of Naples. Naples, no Naples, Naples, tipo ta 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 ta, mi hanno fottuto l'orologio, Naples, ah, quello si capisce, ok, incredibile. E ora canto la canzone, e ora, che ora l'hai messo in disco? Ok, quindi ora canterò sta canzone. Teacher,
Please. Ah, no, quello è di scuola. È maestro di musica, come si dice? Vabbè, paesà, mosca, parti, che tanto capisci, va. Quest'amore mi teneva incatenata, quest'amore mi soggiogava, ma ho detto basta e mi sono liberato, ma mi sono reso indipendente, ma pare che ho turchino cielo, il cielo ha assunto un colore indaco, ma pare che ho lucendo sole, il sole ha acquisito una considerevole lucentezza. E ho cuore canta va felicità, e il cuore si esalta in un tripudio di gioia. Che la la, che la la, codesta, codesta, mi va dicendo che mi vola sa, minaccia ad abbandonarmi. Segreta che mi faccio sangue amaro, è convinta che a me avvenga una iperattività del glucagone. Segreta che impazzisca e poi mi spara, è convinta che compia un gesto inconsulto che abbia come epilogo la mia dipartita. Che la la, che la la, codesta, codesta, anzava che piacere che mi fa, non è al corrente del godimento che mi procura. Me ne piglia nata più bella, ne scelgo un'altra di aspetto più gradevole. E zitella resterà, e senza patria concluderà i suoi giorni. A che la la, che la la, che la la. S'amore mi teneva incatenata, basta e me sono liberato, la paura, la paura. A me pare che il turchino cielo più lucendo sole, io ora cantava felicità. Che la la, mi va dicendo che mi vola sa, se vera che mi faccio sangue amare e poi mi sparo. E zitella restarà, che la la, non sape che piacere che mi fa. Le piglia un'altra più bella, e zitella, a si zitella restarà. Con un biglietto, la paura, la paura. Ma pigliato portiere di rimbetto, la paura, la paura. Ma scriva che non è felice, che furia fa pace, ma io mi sto gustando la libertà. E la la, ma dicendo che mi vola sa, se vera che mi faccio sangue amare e poi mi sparo. Pezzi della restarà, che la la, non sape che piacere che mi fa. Ne piglia un'altra più bella, e zitella, a zitella restarà.